Bella, eccoci qua, un'altra volta nella favela a curre avanti e indietro cercando dei rimediati, che d'uno da fila, niente, non era lui, però erano tanti qui, mi piace, muovengono tutti su no? Tutti qui dovrebbero arrivare no? Eh vabbè, allora ditelo no, ok, passiamo da questa, da stantra parte, voilà, così mi piace, oh, ma come si è incastrato un bottone qui a me? Questa è un angoloide? Che stai a fare lì c'è? Su, da, dov'è il nemico? Il nemico agguerrito dov'è? Eh, corri de qua, corri de là, che d'uno sta arrivando, che stai a fare lì così, stupidino, non c'ha senso, non lo capisci da solo che non c'ha senso, che ti ammazzano sempre Tiro la granatella, non proprio dove la volevo tirare, ma va bene lo stesso, eh, stai a fare lì non ci prova per niente, oh, perché mi ha cambiato arma? Ah, lo sai che c'ho? Guarda quello si stava arrampicato, visto? Aiena, ma io mi dovrebbe mettere un attimo, ho già tirato un predato, fai il minimo, mi venite a ammazzarmi, va bene, va bene, va bene, due, tre, quanti so? Su, no, manco uno alla fine, manco uno, che scazzo, merito di morire così Infatti, mori? Che ne so, o hai deciso da non morire, dove fanno? Qua dentro? No, qui dentro non ci sono Ci sono io qua dentro Oh, oh, ho ammazzato i 15, chi è? Chi eri, anzi? Scusa, visto che adesso non ci sei più Fio l'ho rita, oh, fio l'ho rita Approvvigionamenti per il nemico Io adoro gli approvvigionamenti per il nemico Quello era un nemico? Soprattutto, sono ancora lì? Sì, era ancora lì Che pollazzo, dove l'è? Ma dai, è il cortello da me? So, il rete è il cortello, che li metti e basta, no? Insomma, io ti ero l'ostario, per non fargli più all'approvvigionamenti Io ho sbagliato tutto Ho sbagliato mille Vediamo un po' Ragazzi, a me questi, certo, con l'aereo per ora non è che se ne vanno in giro Bisognerà andarle a prendere in casa Più specificamente Ma dai, l'hai visto uno? Ah, eccola, uno, hai visto? Hai visto? No! È morto troppo presto, dove l'hai visto un altro microsecondo? Oh, ma te levi? Che fai? Zompi in testa? Sei un pazzo sei Chi è che sta a sparacchiat tanto? Matalo, matalo L'hai matato? Grande Io non vedo nessuno qui Goal! Ehi, fermo, non c'è prova Oh, ma dove stanno tutti? Niente Fammelo vedere che questo si è visto Ah, perché ce l'avevo con l'amico mio lassù Poi l'ho puntato Eh, il cortello ha rimbarzato vicino Ma non ci ho preso Se ci avevo preso aveva fatto una bella uccisione a volante Eccolo Non lo so, non lo so, non lo so L'ho mutato avanti D'altra parte, eccolo, eccolo Vendetta Adoro la vendetta Chi è che sta ammazzando la tazza gente? Un pro Indubbiamente è un pro Che fai di che bombeva solo? Sei un idiota allora, no? Un pro Mi estrella Ok, così Dov'è la mitagliatrice? Sul tetto Dobbiamo andare a distruggere la mitagliatrice Sul tetto Anche è stata distrutta Ok, non c'è più bisogno Continuiamo tranquillamente per la nostra strada Tranquillamente Eh, ho capito ragazzi Io così però non fa un tempo Ah, ma ancora c'è la mitagliatrice? Questi sono malati Vai che è un momento giusto Mettete giù Mettete giù Dove stanno? Eccoli No, andrei per essere in gordo Per essere in gordo Perché sei voluto essere in gordo? Che pippo Oh, dove un'assurtetta La distruggere La cazzo della mitagliatrice Eh, ragazzi Eh, non è che Bravo Bravo T'ho visto parecchio bene Bravo Tata T'ho visto bene Su Vediamo un paio di granatini Guarda che è sempre utile Abbassa il morale del nemico Ma noi siamo rimasti in due Quelli della squadra mia Non mi capisco Non vedo i miei compagni di squadra Squadra Lo stanno tutti Non vedo più nessuno Non solo i compagni di squadra Due All'altro ho finito pure L'energia Scorribandesca Ah, quello è uno forte C'è un fortello Gli ero tirato L'avevo matato alla granatina Che si fai tu? Aria pronti Tiramoli A questo punto Vi faccio vedere un'esplosione di aria Che bombardano, eh Boom, boom, boom Boom, boom Quindi sono gli aria che bombardano Eh, non credo che farò l'uccisione della vittoria Perché Ecco Perché Vediamo un po' SS Barney Mi si è fatta stare io appresso, ragazzi Mi dispiace Vediamo un po' l'uccisione della vittoria Ecco infatti il suo elicottero Che smaciulla un vapeo A colpire Eh, colpo di bazooka che non va a segno Ok Bella